Il sabbione mi raccomando, se no davanti, mai, non lo conosco bene. Le ultime parole famose. Il sabbione è sciare. Si, capire, quindi. Mi senti molto Siamo zinco, vanno là. Bravo, ti fa l'arretto. Ciao. Ciao. Siamo? Si, si. Che ho trovato? Allora, partiamo. Sì, questa storia dell'enduro col telescopico potrebbe piacere. Sì, è comodo. Sì, va ben tembile sui tanti. Via, via, via. Via, via, via. No, non ci vediamo. Sì. a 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 una linea da qua per evitare vai scendiamo la linea io ma non me ne ricordo a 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 è bloccato in aria a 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